Music never lies. Allora Pierlu, con grande imbarazzo, Pierlu, ti dico che ovviamente siamo in clima natalizio, abbiamo fatto una ricerca, bene? Noi di Music Never Lies abbiamo fatto una ricerca per capire quale fosse veramente la canzone più ricantata di tutte le canzoni di Natale, eh? E di ogni canzone ci sono tantissime versioni, per cui non è facile veramente capire a livello di numeri quella canzone di Natale quante volte è stata rifatta, quella canzone di Natale quante volte è stata ricantata, quella canzone di Natale quante volte è stata arrangiata, quella canzone di Natale quante volte è stata venduta, quella canzone di Natale quante volte. Non è facile, no. Ma siamo riusciti a scoprire veramente i numeri quelli veri, quelli giusti, quelli del mercato. Allora, di tutte le canzoni, ovviamente Last Christmas di George Michael, i pezzi di Mariah Carey, i pezzi di Michael Bublé, forse anche i Village People, se mi ricordo male, hanno fatto una canzone di Natale, cioè... Chi è che non l'ha fatta? Va bene? La canzone più ricantata, cioè rimessa in bocca a più artisti, è White Christmas. È proprio la canzone di Natale per eccellenza. I'm dreaming of a white Christmas. White Christmas l'hanno ricantata tutti, manca solo Massimo Ceccherini. Questa canzone, interpretata da Bing Crosby, che ha venduto 50 milioni di copie, è diventata, tra virgolette, il singolo, quindi la canzone unica più venduta della storia. In realtà poi dopo non è così, perché ci sono anche altri dati che si avvicinano molto, se non superano appunto White Christmas di Bing Crosby, che sono Candle in the Wind, la canzone che Elton John aveva fatto e poi dopo aveva cantato addirittura al funerale di Lady Di, io me lo ricordo perché l'ho visto in diretta. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind. E My Heart Will Go On, va bene, colonna sonora del film Titanic con Leonardo DiCaprio. È un film che tutti quanti, credo purtroppo, abbiamo visto. Allora Pierlu, però devo dire la verità, c'è una versione bellissima, fatta con una scioltezza incredibile da una... direi stupenda, perché poi bellissima non è, però c'ha un fascino incredibile, Lady Gaga con questa orchestretta dietro, quello gli suona la tromba dietro il capo, lei proprio nulla, si canta la sua canzone, capito, con una tranquillità come se stesse facendo le parole crociate, ecco, cioè una cosa tranquillissima, bellissima la versione di Lady Gaga di White Christmas. Of white Christmas. Ciao. Music never lies.